Tanti auguri, tanti, tanti, tanti auguri di vero cuore Silvio Berlusconi, ti voglio bene mio grande amico, 80 anni, 80 berettini, ti voglio bene, tanti auguri Presidente, ciao da Massimo. Tanti auguri, tanti, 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 tanti. Tanti auguri, tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a Silvio, ciao Silvio ti faccio tanti auguri per i tuoi 80 anni che sono niente praticamente, sei ancora un bambino ti voglio bene, ti faccio tanti, tanti auguri e verrò a trovarti prestissimo così almeno parliamo un po' di tante belle cose. Viva il Milan! Nell'oscurità di un futuro passato il mago desidera vedere, non esiste che un'opportunità tra questo mondo e l'altro. Fuoco, cammina con me, noi viviamo tra la gente, tu lo chiameresti un negozio conveniente, noi ci viviamo sopra, proprio così com'è, come lo vedi tu. Anch'io sono stato toccato dall'essere infernale, un tatuaggio sulla spalla sinistra. Ma il giorno che vidi il volto di Dio, divenni un altro, e mi staccai da solo il braccio intero. Il mio nome è Mike, e il suo è Bob. Mike, puoi sentirmi? Ti catturerò con il mio sacco mortale. Tu penserai che io sia impazzito, ma ti faccio una promessa. Tornerò ad uccidere ancora. Forza, balliamo!